Noi contestiamo all'amministrazione una totale inerzia sui temi urbanistici. Assessore Zonta, sindaca Pavan, assessore Viero, sembra che l'urbanistica di Bassano non sia cosa vostra. Il PD attacca l'amministrazione di Elena Pavan su tutta la linea urbanistica. Si parte dall'urbanistica, ma il tema ovviamente è quello di Baxi e della reazione a catena che comprende l'ex IAR e la volontà di Pengo di spostarsi su San Lazzaro. L'ultimatum della multinazionale è scaduto a fine maggio e non sono arrivate risposte dal comune. E ora che si fa? Le aziende fanno delle richieste, però vogliono delle risposte, sono in ballo dei posti di lavoro molto importanti. Voi sembra che non vi occupiate di questa città, vi occupate di altro evidentemente e questo è un problema assolutamente grave. Sono molti i soggetti civici e politici che ribadiscono la necessità di mettere sui piatti della bilancia le esigenze di sviluppo e quelle di tutela ambientale. Lavoro e terra, per dirla facile. Noi sappiamo che dobbiamo ottemperare sia i bisogni delle aziende, ma dobbiamo salvaguardare le aree verdi. Esistono numerosi esempi di amministrazioni locali in Italia che riescono a fare questo tipo di operazioni senza consumare il suolo verde, che sappiamo essere importantissimo. Sullo stesso piatto restano i percorsi tecnici e anche i rapporti all'interno della maggioranza di Elena Pavan. È palese che c'è un presidente di un consiglio, del consiglio comunale, Facchin, che è di San Lazzaro, eletto con i voti di tanti cittadini di San Lazzaro, che sicuramente fa fatica ad accettare una decisione di questo tipo, perché non era nel programma elettorale. Però le questioni vanno affrontate anche se non sono nei programmi elettorali. La lettura della faccenda è quindi anche politica ed ecco cosa chiede la politica all'amministrazione Pavan. Dovete confrontarvi con i quartieri, dovete confrontarvi con i sindacati, dovete confrontarvi con le associazioni di categoria. Fatelo immediatamente perché avete ancora un anno di amministrazione davanti, poi speriamo basta,